ricordare Lucio Dalla, Aniello di Costanzo. 3 anni di lavoro per raccogliere e raccontare in un libro episodi inediti, curiosità e aneddoti legati a Lucio Dalla, un omaggio al grande cantautore bolognese del prefetto e senatore sorrentino Raffaele Lauro. Un'amicizia nata per caso nell'estate del 1964 in un night club di Sorrento, città di cui Dalla era innamorato e in cui scrisse sulla terrazza di un famoso hotel l'ormai mitica Caruso, canzone da 40 milioni di copie vendute. Caruso the Song, Lucio Dalla e Sorrento. Questo è il titolo del volume di Lauro dedicato a quello che lui stesso definisce poeta e uomo generoso. Un libro che ripara 2 vuoti nella bibliografia del grande artista. La sua infanzia come matrice del suo genio creativo e il rapporto quasi cinquantennale con Sorrento e con gli amici sorrentini, che è alla base della nascita del suo capolavoro. Il volume è stato presentato nella cittadina costiera nell'ambito degli eventi organizzati dall'amministrazione comunale per il 3° anniversario della scomparsa dell'artista italiano.